5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, destra 3 sì, sinistra 3 meno, 50, 50, sinistra 4 subito, sinistra 3, in destra 3 lunga chiude 2 al blu, 2 più, 3 lunga chiude 2 blu, sinistra 4, 30, destra 4, 30, dosso sinistra 5, 30, sinistro pieno, 50, sinistra 5, dosso dritto per dosso, ottieni sinistra, vai, destra 5 meno, chiude la casa, vai, alla casa gialla, dosso dritto 30, stai a destra, via la madonna, occhio stacca, per sinistra 2 giù, occhio stacca in bivio, sinistra 2 giù, destra 3 sporca, 3 sporca, sinistra 3 meno, su dosso, 3 a destra, per sinistra 3, chiude 2, chiude 2, alla casa bianca, destra 3, 30, destra 3 lunga, 20, salta per dosso, in sinistra 3 apre, in sinistra 3 apre, per sinistra 3 meno, chiude no, destra 3, chiude no, destra 3, alla legna, sinistra 3 meno, chiude lunga, in destra 2 più, scende su dosso, apre lunga, sinistra 2 no sporca, sinistro pieno, pieno 50, alla legna, a destra 2 chiude, taglia dopo, subito dosso, destra 3, subito dosso, destra 3, 20, dosso, in bivio, palle, tieni sinistra per destra 1, tieni sinistra, destra 1, va bene, sinistra 2 apre, dosso per destra 2 più, lunga apre, lunga apre, per dosso dritto, stai a sinistra, 80, al palino, destra 3 meno, in sinistra 3 sporca, meno, in sinistra 3, in destra vai, accenno sinistro, 50, sinistra 4 più, per sinistra 4, non lunga, 30, dosso vai, 30, e alla casa bianca stacca, per destra 2, no, chiude, 50, no, chiude, 50, non c'è più la marcia, minchio, 50, sinistra 3, porca troia, vai, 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 sinistra 3, attenzione, bivio, chiude tutto a sinistra, per destra 1 con le balle, chiudi tutto a sinistra, per destra 1 con le balle, occhio, vai, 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 sinistra 3, per destra 3 più, che sporca, destra 3 più, torna 3 allo specchio, occhio, sporca, 3 più, torna 3 allo specchio, 30, sinistra 4 meno, sì, dosso, in sinistra 3 più, in sinistra 3 più, 30, occhio, invidio, sinistra 3 meno, scendi, salta, sinistra 4 meno, 4 meno, 120, vai, sinistra 5, accenno destro, bandiera, accenno destro, occhio allo specchio in versione, destra 1, allo specchio in versione, destra 1, sale, sale, 50, destra 2, chiude lunga, sporca, vai di là, vai di là, chiude lunga, sporca, chiude lunga, sporca, in sinistra 2 lunga, lunga, occhio, sinistra 2 lunga, lunga, vai, lunga, lunga, chiude, 50, Destra 4 Destra 4 4, 80 E al palo Destro Sinistra 2 chiude Sinistra 2 chiude Dosso per destra 2 meno Sinistra 2 chiude Dosso Destra 2 meno 2 meno 30 Dosso Alla calda bianca Destra 3 meno Destra 3 meno 120 a vista Meno 120 a vista E alla chiavina Stacca Alla madonna Per sinistra 2 meno Alla madonna Stacca Sinistra 2 meno 2 meno Calda gialla Sinistra 3 più Si sporca 3 più si sporca Sinistra 3 meno Al cartello Destra vai Indosso Destra 3 Destro vai Indosso Destra 3 80 Sinistra 5 Calda bianca Destro Sinistra 4 Dosso 50 Vai E alla calda Stacca Sinistra 2 Si Alla calda Stacca Sinistra 2 Si Dosso In sinistra 3 Apre Dosso In sinistra 3 Apre Destro pieno 30 30 Stacca Stacca Per la destra Per la destra Per la destra Per la sinistra 1 Scende Per la destra Sinistra 1 Scende 30 30 Destra 3 chiude 3 chiude Sinistra 3 Su dosso Chiude Chiude 3 Su dosso Chiude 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 Occhio Destra 2 20 Occhio Tieni sinistra Destra 2 Scende C'è la balla 50 Dosso In destra 3 E subito Sinistra 2 Apre 3 Subito Sinistra 2 Apre 30 Per sinistra Per destra 3 Lunga lunga 3 Lunga lunga Sinistra 3 Più Chiude Chiude 2 Più Chiude Chiude 2 50 50 In video Occhio Sinistra 2 Meno In destra 2 Sporca Meno In destra 2 Sporca Sinistra 3 Chiude Il blu 3 Chiude Il blu 120 3 Chiude Il blu 120 Dopo il cartello Destra 4 Lunga 80 Occhio 80 Sinistra 5 Indosso Dritto 200 Indosso Dritto 200 In video Dosso In destra 5 Torna 5 Meno Destra 5 Torna 5 Meno 20 20 Dosso In destra 3 Dosso In destra 3 50 Dosso Dritto Vai Sinistra 4 Più Stai a destra 100 Indivio Sinistra 2 Sporca E su ponte Sinistra 3 Più Sporca Su ponte Sinistra 3 Più Per destra 3 Più Per destra 3 Lunga lunga 3 Lunga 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 30 E allo zip Tornante Destra 2 No Tornante Destra 2 No Sinistra 3 Chiude Sinistra 3 Chiude Tornante Sinistra 2 Lungo Tornante Sinistra 2 Lungo Destra 3 Gira 3 Gira Sinistra 2 Lungo Destra 3 Gira Per sinistra 3 Apre Gira Sinistra 3 Apre Vai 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 Che c'è ancora Vai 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 Stop 44 44 4 4 5